quel ronzio d'aeroplano, il tappo nelle orecchie momentaneo, il suono smorzato delle voci, cartelle, documenti, sorrisi d'assenso allegri, battute compiacenti o il sonno sereno, il sogno forse di un abbraccio allo sbarco. Il suo pensiero aveva ali d'assurdo, viviamo come nessuno sapesse. Abbiamo visto, sentito l'evento, scacco, sentimento ferito, lutto, dolore assopito. Il vissuto soltanto può dirsi provato, rabbrividì. Covava in sé il grumo pronto a togliere il respiro. Tra un bianco letto di nuvole e quell'azzurro deserto, dove andava volando? Verso quale destino? L'aria parigina non aveva più l'antico profumo. Giovinezza era allora, sposata al mondo, alla vita. Nella stanza la finestra aperta, sul piccolo mercato, intreccio di voci, odore di spezie, di frutta, qualche suono più alto, un nome, un richiamo. Le cene amorose, lo scorrere impetuoso di baci e carezze, il volto appariva e spariva, ancora lì, nella luce smorzata, grigia. Ragazza di Parigi. Le affioravano nel ricordo neri, profondi, livide chiarità in contrasto agli occhi. Invocava le sue colline un dolce vigore, piccoli fossati, fiorite rive. Da Port d'Orléans, in cima alla salita a Villejuif, i rossi, grandissimo atrio, brusio di vita, fioristi, edicola, estetista, coiffeur. Fraterna mescolanza di lingue e colori, ai piani superiori via vai di camici bianchi e dall'ampia finestra la Tour Eiffel lontana. Immagini d'altro universo, di acuta nostalgia. Assopirsi, pensò, dormire, dimenticarsi. Sulla parete bianca la fragranza dei ricordi, la lunga strada polverosa, un portone s'apriva sul grande cortile contadino, la casa quadrata, orto e frutteto in fondo più alti. A primavera un giardino, d'estate terrestre paradiso, piccolo mondo beato. Sembrava che la felicità avesse gli squilli delle campane a festa. Tra la campagna e la collina vicina, una breve salita, ed era in cima. L'occhio si perdeva lontano, giù, giù, fino al mare. Quante volte sognato, grembo scintillante. Venezia, tra l'azzurro, in penombra Ca' Foscari. Lo scrigno aperto dei poeti che amava. Lo splendore di cupole nell'aria colma di memorie, lo sciacquio di un remo, scricchiolio di stelle lagunari. Una voce nell'errante risonanza e quella stanza. Settembre, cielo azzurro, cristallino. Nella fotografia di gruppo, al centro, il suo vestito da tenera sposa. All'orecchio sentiva l'allegria, tanta poesia d'amore in regalo. E qui, con impeto dominatrice, versa Afrodite nelle tazze d'oro, chiaro vino celeste, con la gioia. Mormorio d'ulivi e pescatori. Spuntava una luna piena, era notte e alba, i fianchi abbracciati stretti, orsi Ermione. Catullo alla finestra sussurrava.
L'angelo ad ali spiegate indicava l'orizzonte. In cima al colle della città intessuta di vetrine, i giorni della quotidianità. Resisteva la passione tra ore, altalena d'umori, snervante tensione, sognava assoluto amore, sempre uguale, divorante. Luce senza ombra, vita senza dolore, era nato così lo specchio delle sue parole. Ghirlanda di perché, nato all'improvviso, gorgogliò dal tremblement de terre, maturato giù nel fondo, flum di sottiare. S'aggrappava la poesia alla pelle, nella luce dei paesaggi, non più favola ma dramma, memoria e testamento, atto d'amore e sgomento. Barchetta di carta, viaggiava lenta al suo destino, la soffiava dalle labbra a Parigi o laggiù nel verde della campagna. Sotto un albero, quattro donne, all'improvviso, sentiva sorella la più nuda. Esile, appesa a un filo, un'ombra nera sorgeva da un muro affilato, una lama, dall'alto un canto gregoriano, scendeva un viviale rosso e oro, nell'aria vedeva danzare il suo corpo leggero. Grazie a Carla per questo omaggio dovuto a due poeti. Noi speriamo il prossimo anno di non dover